Ci prepariamo parte la squadra blu, sulle mani la blu Mettetevi come prima, rossi destra, rossi di qua Verde, verde, via Squadra blu in pedale Squadra blu, squadra blu Finito la squadra blu Squadra arancione in pedana Martin Vremek in direzione Due, uno, via Ecco gli arancioni che si preparano Visi concentratissimi Viera italiana Trieste si unisce Colombo fa il pesce Squadra rossa in pedana Tre, due, uno, via Cantatevi raccomando Ecco i volti concentrati L'arancione prestata alla squadra Presidente non di Trieste C'è carcissimo C'è carcissimo C'è carcissimo C'è carcissimo Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.